E' altamente performante Ma tu sei stato performante? Io mi sono impegnato a non andare fuori strada nello shift down innanzitutto Al B, ritornante sinistro, l'archissimo Su, accenno sinistro Per al terzo B, ricorda a destra 3 Ricordati come fredde In, sinistra, destra, sinistra 6 E al B, ritornante destro, sconnessi staccata Su, accenno destro Più 40 Al B, ritornante sinistra 2, gira poco Più 30 In, destra 3, apre al cartellone, sconnesso, molla, occhio al culo Più 50 A fine ringhiera, sinistra 2, apre 3 Finisce a fine rail In, destra 3, lunga Sconnesso, occhio, apre al guretto Più 50 In, sinistra 3, tieni Per destra 3, lunga Più 50 In, sinistra e destra 3 Subito tornante sinistro largo Per corda l'apertura Destra 6 E ai B, ritornante destro Più 50 Più 50 Più 50 Raccorda all'apertura Sinistra 4 Ai B, ritornante sinistro Per destra 6 E ai B, ritornante destro In, sinistra 6 In, sinistra 6 E corda all'emel Sinistra 4, lunga Più 50 In, sinistra 5 E alla casa Destra 2 secca In, sinistra 3 Per raccorda 2 tempi Per raccorda 2 tempi Destra 4, meno, meno E al garage E al garage, destra 3 Di 22 al prato Guarda il masso Sinistra 3 Apre al palo Più 50 Questa E al verde corda In, sinistra 2 secca Per destra 3 Gira E al garage La corda Due tempi Sinistra 3 Per destra Corta al cartello In, sinistra 5 Fida di occhio Sconnesso Più 100 E al pedone Sinistra 3 Guarda lo specchio Per destra 2 gira Sconnesso Vai Salta Più 150 Alla siepe Sinistra 3 Albiri Diventa 2 secca In, destra 2 Tonda Chiudi poco Occhio al culo Corta al limite Per sinistra 3 E al secondo Biri Guarda il terzo Più 150 E al Biri Ritarda Destra 2 Apre 3 Vai Su Accenno destro Per destra 3 Meno meno E al rosso Corti in sinistra 2 tonda Più 50 Alla righiera Accorda In, sinistra 3 Meno meno Accorda 2 tempi Per destra 2 più più In, sinistra 3 E al Biri Destra 2 Diventa 1 Al muro Lunga Per sinistra 5 Più 50 E al rosso Corti in sinistra 3 Lunga Occhio al culo Per subito Destra 2 tonda 150 vista E all'apertura Vai fidati Vai fidati Più 150 sinistri Corti al secondo Biri In, destra 2 Per sinistra 3 Vai Più 50 sinistri In, destra 3 E corti al terzo Biri Sinistra 3 Più 150 Guarda adesso Tagliati E alla stradina Imposta Destra 3 Sta in ferro Per sinistra 2 Secca In, sinistra 4 Due tempi Per destra 3 A pre rovescio Tena il muro Sinistra 4 Su nostro Rallenta Più 30 In, corta Alle piante Sinistra 3 Per destra 3 Due tempi Diventa Due E subito Alle piante Corti in sinistra 3 Gira Per destra 6 E al biri Corta Sinistra 3 Più 50 Al biri Corta In sinistra Due Più Per destra 3 Diventa Due tonda Alla ringhiera Vai 50 Al biri Corta In sinistra In sinistra 3 Per destra Due Tranquilla In corta Alla zebra Sinistra Due tonda Al verde Sinistra 3 E Alla cascata A destra Due tonda In 100 Sinistri E al biri Con Sinistra 3 Per destra 3 Apre Più 50 In Destra 3 Corta All'apertura Sta interno Occhio al culo Sconnesso E corta La zebra Sinistra Qui tonda Per il vuoto Più 50 Destri E Corta La zebra Sinistra 2 Secca Per al biri Per al biri La corta Su ponte In destra 2 Secche Più 50 Corta Al secondo Panetto In destra 3 Meno Meno Più 50 Corta Inizio Muro In destra 2 E Alla zebra Corta In sinistra 4 Più 50 Corta Al biri In sinistra 2 E Corta Allo spiazzo In destra 3 Vai Più 50 E Alla zebra Molla In sinistra 3 Per destra 3 E 100 Allo spiazzo Sconnesso Staccata Corta Alla zebra In sinistra 2 Tonda Per destra 2 Apre Ai rovesci Più 100 E Alle betulle Corta Per sinistra 2 Tonda Apre Alla baranca Sporca Più 50 Tutti Rotti E Corta Inizio Muro In destra 2 Tonda Più 50 Rottissimi Salta Ritarda Attanto Alla vintura Sinistra 3 Gira Per destra 2 Secca Continua Fino Alla zebra E Agli alberi Corta In sinistra 2 Tonda Più 50 Sinistri In destra 2 Raccorta Su ponte Al piantone Sinistra 2 Secca Finita 1 2 3 3 3 2 3 3 Grazie a tutti.